Shasaur, Godaro mai, liquido sogno della terra, per amore fattosi acqua, lacrima amara dal vento portata, memoria cantata nell'abisso di fuoco, eterna fenice tu, dal ventre della pietra alla vita torni di limpida linfa vestita, Sharim, Mor e Geros, per grazia di tenebra, fluido diamante e geria. Autore dei sottotitoli a cura di QTSS